Se io potessi comandare ordine a tutti i paesi, a Pasqua dovete lanciare mille colombe nei vostri cieli. Pensate come sarebbe bello nel vostro cielo d'aprile, ali di fianco e colombe attorno in campanile. In campanile io gli scommetto, di gioia sarebbe matto, non fermerebbe più le campane. Finché non avesse detto io sono contento, contento, c'è la maglia sulla terra, non si parla più di guerra e di solito è l'amore. E' un'eccezione, un'eccezione.